Ciao a tutti gli amici, come attore io mi faccio chiamare nessuno, voi lo sapete per distinguermi dal professionista umonimo pugliese, molto bravo ed anche mio amico e questa sera declamerò una poesia di un mio amico napoletano che fa anche teatro per beneficenza all'Omero, il teatro si chiama Diana, si chiama Giovanni Teggio scrive anche delle bellissime poesie che io ho trasformato in canzone, questa che si chiama Asperanza, cioè in italiano La Speranza ora questa Speranza, lui l'ha dedicata a un fratello morto, io non lo sapevo, l'ho interpretata a modo migliore, pensavo fosse dedicata a una ragazza la poesia, diciamo, è di carattere universale, ognuno la interpreta un po' come vuole e comunque spero di aver fatto una cosa bella, ora ve la spiego prima in italiano La Speranza è il titolo Ogni sera ormai da tanti anni mi addormento con la speranza di poterti sognare Pure se solamente per poco e dentro ad un sonno, vorrei provare la gioia di poterti parlare un'altra volta ancora Invece puntualmente come le notte passano, facendo spazio al giorno che entra, così pure la speranza mia scompare e se ne va Ma adesso, recitata in napoletano, vi accorgerete che ha una melodia diversa è più piacevole da ascoltare La Speranza La Speranza Ogni sera ormai da tanti anni mi addormento con la speranza e ti potete sognare Pure se solamente per poco e dentro ad un sonno, volessi provare la gioia di poterti parlare La Speranza Invece puntualmente come le notte passano, facendo spazio al giorno che tratta, così pure la speranza mia scompare e se ne va Bellissima Bellissima che dire Ora ve la faccio ascoltare accompagnata con la chitarra Feci una sola registrazione Improvvisando Improvvisando così E siccome la canzone era molto breve Particolarità Di questa Di questo brano E' che la lessi al contrario E andò benissimo E continuando a improvvisare la canzone, la melodia Così come mi reliva E non ho corretto niente Neanche gli errori, neanche le pause Perché cercavo di leggerla E mi sfuggiva E' un'emozione bellissima Che spero di smettere anche a voi E vi saluto Augurandovi a tutti buon ascolto E alla prossima volta Da Pino Ciao Grazie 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 Grazie